Piena di grazia, come il sole nel cielo risplende di lui la tua vita e la terra già annuncia il canto della nuova creazione. Piena di grazia, grande dono che la sapienza eterna ha condiviso con noi, figli mortali. Sei la bellezza della nostra terra, tu una con lui, unica per lui, appagata di lui. Sei la dimora che ama, veglia, prega, attende che il miracolo della pace trovi un posto in ogni cuore e aspetti di vedere anche noi con te riflessi puri dell'eterno amore. Piena di grazia, riconciliaci alla vita, fa che il cuore umano si volga alla pura fonte della grazia e la scontentezza della nostra assurda vita si trasformi in una preghiera di lode. Piena di grazia, grazie a tutti.